Siamo a Posada, nel centro storico del paese che sorge proprio al confine tra la Baronia e la Gallura, sulla costa orientale della Sardegna. Le stradine che stiamo percorrendo sono così da secoli. La struttura urbana è infatti rimasta immutata fin dal 1200, quando sulla sommità della rocca venne costruito il castello. Le case e le strade sono state costruite un poco alla volta, arrampicate sulla roccia, tutte intorno al castello. Accanto alle case vi sono delle chiese. Tra le più importanti troviamo la chiesa parrocchiale. Essa è dedicata a Sant'Antonio Abate, patrono del paese. È la più antica e la sua edificazione risale ai primi del 1200, mentre la chiesetta di Nostra Signora del Rosario risale alla seconda metà del 1600. Questa venne costruita per espressa volontà del feudatario di quel periodo, Don Giovanni Stefano Masones. Posada è sempre stata un paese di confine. La posizione del castello permetteva di dominare tutta la pianura intorno. Questi campi, ora tranquilli, in epoca medievale erano zone di scorribande dei possibili invasori. Il castello di Posada funzionava non solamente come torre di avvistamento, ma anche come centro nevralgico dell'allora curatoria di Posada del giudicato di Gallura. Vista l'altezza, si dominavano i campi e si vedeva il mare da dove arrivavano i pericoli. Nel centro sorgeva una fortezza, fatta di alte mura e di vicoli, che erano appositamente stretti e impervi, in modo da ostacolare gli eventuali conquistatori. Ecco, a Posada è rimasto tutto così come era 7 secoli fa. La parte nuova del paese è sorta nella pianura. Il centro storico continua però a vivere. Gli anziani, che sono sempre stati qui sono rimasti, anche dopo l'espansione dell'edilizia urbana. E così Posada mantiene intatta tutto il suo fascino. Dall'alto della rocca, dal castello, si possono ammirare splendidi panorami e sembra anche, portati dal vento, di sentire i suoi antichi profumi. È per questo che Posada ha partecipato al concorso di uno dei borghi più belli d'Italia e ha conquistato il primo posto nella classifica delle 5 vele blu di Legambiente sulle spiagge più belle e più pulite d'Italia.